Prova, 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 si sa, si sa. Si sa? No, si sa. Si sa? Si sa. Allora, hai bevuto poco? Poco, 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 poco. A volte capita che noi di Fani non usciamo per andare a fare delle riprese e ci siamo all'altrongati in alto, guarda sull'introduzione di Fani. Allora, per la serie di Italia... Che è qua? Sto affrontando in qualcosa di molla, pensavo che era meglio. Ok, ora che so che è bucato. Bene, a parte gli scherzi, bisogna dire una cosa fondamentale. Noi, dal momento che siamo qui... Stiamo vagando per l'antica Tene, cammina, cammina, arriva... E dice... Svazvazvi, svazvi. Scusa, posso partire. E arriva... A3 questa. Perché l'entrata è un po' come le fraschette. Intanto passa un vecchio amico, ce l'avevamo tutto a posto. Oh, moragno! Che fai? Le cucette, vieni qua. È l'evoluzione della gioventù. Guarda, è la prima volta pure per me. Siamo a posto. Vai, che questi mi costano mille euro all'ora. Siamo in conti, eh? Sto registrando, eh? Oddio! Oddio! Un po' tipo... Un po' così. Un po' l'utestine. Alzalia. Alzalia. Posta, cavate della tascia. Una parte più grande. Ci siamo... Oh, WW! Ce l'hai dentro ce l'hai? Eh, ha capito? Bravo, ce l'ho po' di a me più. Io sono proprio... Bericoner barbano! Eh, ha capito? Bravo, ce l'ho po' di a me più. Io sono proprio... A me se mi lasci fà... Divento un vulcano, capito? Vabbè, io te la lascio fà, eh? Eh, ce la penso io. Te la faccio io, sta accendo. Io fa... Te la faccio io, ma ce la fai? Fai tutto te eh, io non dico niente, faccio il microco Con FlopTV ho fatto tutto io, loro mi dicevano i ricordi, ho detto ragazzi farà cosa, non merite niente, ci penso tutto io, ho fatto 3 milioni di cliccate e gli ho fatto via 45 milioni 3500 era, più IVA? Più IVA Io torno al stupido da luglio poi Perché ti mi ha dato? Ha detto lei che ho avuto portato alla sbara Sì ma dopo Tu fammi le domande, io mi fai le domande e io con la mia testa ti rispondo Non risponde che la testa sua Ti dico soltanto posso dire, fanno il mone e il Davidino ancora continua a questa storia d'amore Scusate senza offese, masiera Gloria Buonasera Che bella la proprietaria del Gloemi, scusa un attimo Io sto parlando con una bella ragazza che ti entrometti Sì ma non vorrei mai disturbare questa chiacchierata sicuramente elevata immagino Mi ha disturbato Maestro una cosa Mi dica mi dica Che chi ne ha fatto Daniele? Sta sul terreno Ti penso le mani Vabbè dai No, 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 no Questo è un grande cantante Un grande Fateci largo che passamo noi sti giovinotti d'esta Roma bella Anzi, questa te la devo cantare dall'inizio Dimmi, dimmi, vai Questa l'ho mischiata con... Dessi giovinotti d'esta Roma bella, Roma bella, Roma bella, Roma bella, Roma bella, Roma bella Dì, cosa sa stessi? Ma, due Va, c'è un problema? Ma,κε97 vermica da frena, Roma bella, Roma bella, Roma bella fa..